Non un supermercato nell'area da 20.000 metri quadrati di Viale Nazioni Unite nel quartiere di San Paolo, quello che a novembre aveva mobilitato i residenti con una battente raccolta firme. Lì sorgerà invece un bosco. È l'annuncio che il sindaco Mario Conte tiene per la fine della presentazione del piano di riforestazione urbana della città. È da mesi che stiamo lavorando su questo progetto, molto prima che cominciasse quella raccolta firme, perché l'obiettivo di questa amministrazione, al di là di San Paolo, anche in altre aree, è dove si possono piantare degli alberi rinunciando a un po' di edificazione, noi lo vogliamo fare. 3 parchi urbani attrezzati, Viale della Repubblica, Viale Europa e via 33esimo Reggimento Artiglieria e 15 boschi. Una programmazione a lungo raggio che coinvolge la società Arbolia e Cassa Depositi e Prestiti, con cui Casugana ha stretto un accordo che fa da apripista. Fa particolarmente piacere sapere che siamo la prima città del nord-est a sposare questo progetto e la seconda in Italia dopo Palma. Primo a partire il bosco di via Selvatico, laterale del Terraglio, attraversato da piste ciclopedonali. Una risposta a una situazione di inquinamento dell'aria sempre più grave dopo l'incentivazione della sostituzione delle caldaie. Ma dobbiamo aumentare anche la fonte ricettiva dell'inquinamento e appunto la forestazione urbana a questo scopo.